nipoteno è l'ora della favoletta nonno nonno devi finire la storia e chi se lo scorda più mettiamoci gli occhiati non ci vedo bene cacca di qua cacca di là Jacopo ma che ce l'ha comprato tua madre il negrino nonno allora eravamo rimasti a un certo punto tu negrino sai che tu puoi farmi quello che ti pare però io rimarro sempre il negrino che cosa fa? non si muove! mi allaccio le scarpe alzati! film ma che manchi dei ragazzi d'oretti? vuole tracciare con riscatto e slacciare non ci fa fare proprio in queste cose è bene ci vuole eleganza hai ragione basta con questi giochetti e tu vedi di alzati ora te la faccio passare io la voglia di comandare se tu spari a me io sparo a lui che vedi? che venga succede se una pistola ce l'ha pure lui e quella dove l'ha presa? siamo la mafia Mike che minchia di mafio ti saremmo con una pistola sola? te l'ho detto film non hai esperienza eh non so non hai esperienza ma ne hai anche gli attributi per affrontare una situazione del genere e infatti è scappato minchia dove è andato? eccolo là figlio di puttana fè sali nella macchina ma che viola non ti coi non vedi lo sportello no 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 che se lo piglio ti faccio prendere un'altra perruca qua sull'altra guancia no sai come mi chiamavano a me? i schumaci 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 mi hai sempre a guardare il pelo tu la pronuncia è fondamentale no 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 Planterà! Planterà! Sì, sì, vedi lì, vedi lì! È finita, Mario! Metti giù la pistola! Uno! Per averti sonorato la famiglia! E due! Per non aver lasciato la zona! E te! Io il cannolo non sarei più da nessuno! Ben! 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 O mingga, Ben! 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 Ben!